Foglie e speranze senza tregua, foglie e speranze, non hanno rami e cuori cadute uguali allor che i primi ori autunno triste sulla terra accoglie. L'anima poi che nell'audaci voglie si disfece con gli ultimi rossori della sua giovinezza in foglie e fiori malinconicamente si discioglie. E resta il cuore, e resta il ramo, soli, sospiranti in un intimo richiamo la rossa estate e il suo vivere corto. Ma se tornino i buoni e dolci soli primaverili, rinverranno il ramo pien di speranza e il cuore invece morto.